Ciao amici, ben tornato a un'interprezzazione dell'americano, io sono l'americano, mi chiamo Franco. Io ho avuto qualche richiesta di musica rap, hip hop italiana da Maria Grazia Casulla. E me ne ha mandato, penso quattro erano, devo guardare la lista, non ce l'ho davanti di me. Il primo che mi ha mandato è Perdonami di Salmo. Salmo è un nome che ho sentito, penso che ho sentito qualcosa di lui già, ma questo è proprio un pezzo di lui sicuramente, che mi ricordo. Non me lo ricordo ancora, l'ho sentito, solo ho sentito tre secondi al principio, e solo c'era gente che parlava, qualche rumore, nemmeno ero sicuro. Io sono pronto, io lo voglio sentire, a me, sapete, io voglio bene il grande Caparezza, sempre ho amato la sua musica, è un cantante di alto livello, è un musicista di alto livello. Mi ha portato al rap italiano, questo è dove l'ho trovato, e oggi continuiamo con Salmo, con Perdonami, ma che cosa ha fatto? Anyways, perché vuole perdono? Se dico quello che penso, non resta neanche un amico, sono una merda, confesso, se penso a quello che dico. Perdonami, perdonami, perdona, perdona, perdonami, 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 perdona, perdona, perdonami. I rapper di ora si versano male, e cantano male, e più fanno schifo, più sale la fama, ti sembra normale, è come se adesso ti vomito in faccia, ti passa la fame. Le tipe che schiacci non le farei toccare neanche dal cazzo del cane, è meglio se fuggi, tu non c'è la stofa bro, taglia i rigucci, mi taglia nessuno, lavora, ma rubano in casa, poi vanno da Gucci. E cazzo ti ostendo, se vivi distenti, sei un tipo stipato che sogna sti plenti, staccare le assegni, pirata e garai, ho un flow da karate, ti levo i karate dai denti, uno schiavo ti svegli, il problema è il cervello bro, spegni e riaccendi, spegni e riaccendi, sabato sera, dopo le quattro la faccia di cera, vacanza e riviera, leccando una figa pisciata che sa di ringhiera, ti accende le radio, e un over 50 si pompa all'istadio, poco evoluto va ancora allo stadio. Mi piace il flow di come fa il rap, ha un suono buono, è una canzone molto semplice, c'è un piccolo beat al dietro, ma è tutto lui, lui c'è un grandissimo flow, molto veloce, wow. Cornuto non guarda mai dentro l'armadio, male male, tutto bene no, male male, tutto bene no, male male, male male, male male, male male, ehi, scrivo più chiaro possibile, se non capisci nessuno, bravo una mira infallibile, ma non colpisci nessuno, perdonami, perdonami, perdona, perdona, perdonami, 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 perdona, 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 perdona il peccato, ricorda il mio nome, sei tipo il figato che sogna di fare l'attore, peccato sei quello che muore, farò la oveglia, non sono la sveglia, non posso andare in tele perché se ci vado poi mi parte la bestemma, morco di bibì, perdone mo, perdone mo, hai fegato brappo te dico francese? anche se smetto col fumo, ti ascolto mi sembli qualcuno, scusa la spocchia, io sono uno, voi centomila nessuno, se dico quello che penso, non resta neanche un amico, sono una merda confesso, se pensi a quello che dico, perdonami, perdonami, perdona, perdona, perdonami, perdonami, perdona, perdonami, perdonami, perdona, perdonami, scrivo più chiaro possibile se non capisci rassumo, bevo una mira infallibile ma non colpisci nessuno perdonami, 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 perdonami devo dire che mi ha piaciuto questo ovvio era più il tipico trap ma mi ha piaciuto io devo guardare il testo, io voglio sentire di più di questo salmo è piaciuto il flow, voglio vedere che altro ha creato, che altro ci può portare nel futuro amici, iscritti, clicca piace, sentiamo prestissimo ciao